I ragazzi che si amano I ragazzi che si amano si baciano in piedi contro le porte della notte e i passanti che passano li segnano a dito, ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno ed è la loro ombra soltanto che trema nella notte, stimolando la rabbia dei passanti, la loro rabbia, il loro disprezzo, le risa, la loro invidia i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, essi sono altrove, molto più lontano della notte molto più in alto del giorno, nell'abbagliante splendore del loro primo amore